Crazy Spin Le nuovissime super colorate trottole da dito Sei pronto alla battaglia più pazza del mondo? Sfida i tuoi amici a colpi di Crazy Spin Tempesta Solare Thunder Blue Dragon Wheel Green Light Life Twister E cerca il vortice accecante L'unica Crazy Spin che si illumina al buio Collezionale tutte Corri subito in edicola La sfida delle Crazy Spin è già iniziata È di 23